makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa. Ih, takotnya. Okay, finish ko itong abi to. 1 second. May parang tong-tong sahur yung ano nila. Tong-tong sahur. May nakaakyat na. Hintay pa natin. Hintay muna tayo. Tagal. Malam chow. Garam mararam-raraman dan madu dung-dung tak tuntung perkuntung. Merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa. Labas-labas. Ih, takotnya. May mararam. Hindi ko alam kung ano yung tawag dun. Basta, mararam. O din dun. Garam mararam-raraman dan madu dung-dung tak tuntung perkuntung. Merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa. Ih, takotnya. Tak mau sendiri, malam keupus ini ku terasa sepi. Tak mau sendiri, Ay, nado pala doon sa kabilang side eh. rasa sepi. Tak mau sendiri, No! malam keupus ini ku Okay, terasa banggin tayo sepi. guys. Banggin tayo. Bir-bir patapin tayo. Bir-bir patapin. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapimmo, che strano, e parlava italiano. Ito na sa gilid, may purple na bir-bir patapin. Kasi nakita ko, may purple na bir-bir patapin. May bir-bir patapin na purple. Oh my god. Sa pond tayo. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapimmo, che strano, e parlava italiano. 1, 2. Speedrun tayo guys. Finish ko tong tower na to in seconds. Bro, may nahuhulog. Oh my god. Parang nasisira yung... Oo nga no. May frog doon. Oo ano may frog. Purple. Bro, may bir-bir patapin doon. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapimmo, che strano, e parlava italiano. Ba't may bir-bir patapin doon? Hindi naman tayo, hindi doon lang siya sa may dulo. Ayoko na mahulog. Finally, yes. Wait, core blocks lang ako. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapimmo, che strano, e parlava italiano. Ano to? Yun. Berber team. Bro, mananalo na ako kasi
kasi headless ako. Yung totoong headless. Doon naman ako nagbili na headless. May command down dito. Headless Corgox. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, che strano, e parlava italiano. Oh my god, muntik na ako nahuli. Oh my god. Kinabahan ako dun na. Oh. Very pat. Wait, ang layo pa pala nung next pond, oh. May isa pang ganun-ganun. Zipline. If my frog, pag inapakat ko eh. Yun to, sa wide. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, che strano, e parlava italiano. Oh my god! Ba't ang bibilis nila? Timer kasi nabagal. Oh, yun. Berber Patapim. Berber Patapim. Pinaka-volume ako. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, che strano, e parlava italiano. Uy, narinig ko yun. Parang may Berber Patapim na napunta sa likod ko. Narinig ko yun. Berber Patapim. Ayan na! Lapit na! Yes! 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 Oh! May Berber Patapim dito. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, che strano, e parlava italiano. Kay Berber Patapim, hindi niya ako patayin. Kanina na namatay ako kasi umano agad ako. Ano ba to? Ang hirap. Okay, guys. Wait! Wait lang, guys. Wait lang! Opo. Wait lang, guys. Hindi lang ako. Sandali lang to. Wait, tapusin ko na to. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate,